nel mezzo del cammin di nostra vita, mi ritrovai per una selva oscura che la diritta via era smarrita. Ai quanto a dir qual era e cosa dura questa selva selvaggia e aspra e forte che nel pensier rinnova la paura, tante amara che poco è più morte. Io non so ben ridir com'i v'intrai. Tant'era pien di sonno a quel punto che la verace via abbandonai. Ma poi ch'io fui al piè d'un colle giunto, laddove terminava quella valle che m'avea di paura il cor compunto, guardai in alto e vidi la sua spalla, vestita già dei raggi del pianeta che mena dritto altrui per ogni calle. Allor fu la paura un poco queta che nel lago del cor m'era durata la notte chi passai con tanta pietra. Ripresi via per la piaggia diserta, sì che il piè fermo sempre era il più basso. Tempera dal principio del mattino e il sol montava in su con quelle stelle che eran con lui quando l'amor divino mosse di prima quelle cose belle. Lei sfogliava i suoi ricordi, le sue istantanee, i suoi tabù, le sue madonne, i rosari e mille mari e alala, i suoi vestiti di lino e seta, le calze a rete, Marlene e Charlotte. E dopo giugno il gran conflitto, poi l'Egitto è un'altra età, marce svastiche e federali sotto i fanali, l'oscurità e poi il ritorno in un paese diviso, più nero nel viso, rosso d'amore. Aida, come sei bella,